Fallito il colpo, si sono accontentati di noci e biscotti, ma in veranda, tranquilli come se nulla fosse. Ci sarebbe da sorridere se non fosse per i danni subiti per scuri e finestre divelte o per l'abitazione messa completamente a soqquadro, senza contare la sensazione di rabbia da parte delle vittime. Perché quello subito da una coppia di anziani, 81 anni lui, 74 lei, di Pieve di Soligo, è il secondo raid in appena 2 mesi. Stesso bersaglio, la casa delle vacanze in collina. Ad accorgersi della nuova intrusione, gli stessi coniugi ieri, quando assieme alla figlia si sono recati nell'abitazione per dare una pulita in vista delle vacanze. I ladri, approfittando dell'area isolata, hanno sfondato gli scuri e le finestre. Una volta all'interno, hanno ribaltato ogni stanza alla ricerca di qualcosa da rubare. Ben poco, in realtà. Soprammobili, qualche oggetto di bigiotteria. Così, alla fine del magro colpo, hanno deciso di rifarsi almeno nello stomaco. Biscotti, bibite, noci, scatolette di tonno consumati sul tavolo della veranda. 2 mesi fa, identica situazione. Per i coniugi, lo shock di vedere la proprietà violata ancora una volta, e i residenti della zona denunciano: gira brutta gente, ora abbiamo paura.